Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, siamo a Lungaro e mettiamoci anche il ring. Siamo 11esimi in griglia ragazzi, purtroppo sia Hülkenberg che Leclerc sono in vantaggio nella sfida e anche in qualifica Leclerc nono mi sembra, Hülkenberg, oppure Leclerc sì nono, Hülkenberg forse decimo, se non mi ricordo, vabbè comunque tutti vicini. Andiamo sempre con la strategia di due soste che comunque porta punti. Abbiamo previsto in vaffancuori non arriva sta pioggia, che mi può dare una mano e niente, andiamo, rock and roll, siamo decimi, c'è una penalità e allora vai raga. Dai, una partenza decente almeno, ti prego. Vabbè, ciao. Era Vettel comunque con lo squalificato. A questo punto ho fatto una frenata per cercare poi di arrivare meglio. Tattiche Comendione, bravissimo, che veneziano. Ottavo, questa è stata una gran mossa. Tipica mossa solitaria di un veneziano in calore. Bottas fa una traiettoria un po' curiosa. Leggermente lungo qua, ma va bene, dai. Dai che c'è Leclerc, c'è Paolino Leclerc. Anche se è Charles, per me è Paolo. Dai. Vabbè, questo è un sorpasso d'antologia. Ogni tanto il come se li inventa. Sorpasso d'antologia, questo su Leclerc non so come, un colpo di culo biblico. Colpo di culo biblico. E siamo settimi. Una partenza decisa, ben veramente fatto. l'Ungheria mi piace di più rispetto a Hockenheim, però veramente la batteria è messa malissimo. Guarda Bottas, molto rallentato da Van Dorn, mi ci sta regalando un The Dream. Bravo Van Dorn, blocca tutti. Blocca tutti, va. Ok, però Leclerc è vicinissimo. Dai, Charles, non rompere i maroni, madonna del signore. Charles rompe i maroni, ma veneziano chiude. Invece non chiude niente veneziano. Qui sono i miei sorpassi. Mamma mia. Mamma mia Charles. Quanto è bello Charles. Qua leggermente lungo. Qua leggermente da culo. C'è tensione. C'è Stoffel ma non posso rischiare i sorpassi. Ce ne ha fatto uno di bello. Il bonus me lo sono già giocato. Il bonus bel sorpasso. Se devo stare molto attento. Anche Van Dorn si può superare. Con questa difficoltà veramente sudo dopo il primo giro, dopo il first lap. Comunque per il momento positiva la gara. Ci devono stare incollati. Guarda Leclerc, un drogato in pista. Charles Leclerc. Peggio del Cume. Ma no, non che credo. Mi butta fuori Leclerc, vergognoso. Beh, anche ha perso, anche addirittura l'ala danneggiata, benissimo. Adesso il DRS è disponibile. Cioè è vero che ha le ultra soft, ma non me ne fotte niente. Ci pappiamo Hülkenberg intanto, grandissimo. Cazzo il cambio è andato. Mamma mia che lotte, altro che Hockenheim e Silverstone, qua si lotta. No! Mamma mia quanto sto rischiando raga. Alcune informazioni su Sainz. Sta rallentando, a quanto pare ha qualche problema con Godo. la vettura. Mamma mia, è scioccante questa cosa che ha fatto il veneziano. Salva la macchina già andata. Mamma mia, proprio la sto tirando al massimo per delle mie possibilità che sono minuscole, lo so. Ma ci provo. Leclerc ha più passo di me, c'è niente da fare. Guarda cosa fa Leclerc, un pazzo. Mamma mia, che sfida. Devo superarlo anche io Van Dorn, devo togliermelo dai maroni. È lentissimo Stoffel. Riteniamo che la batteria sia un po' provata.
Più è pesante il carico, minore sarà la capacità. È lentissimo Stoffel, cerchiamo di superarlo se possibile. Buono, buono, dai, un po' al limite. Infatti ritorna, non è stato un gran sorpasso proprio per niente. Provo un esternazzo puro e questo va bene però, yes. Quello più difficile lo porto. E dopo lungo, mamma Adesso mia. sei in 7ª posizione. Stiamo usando tutta la pista consentita ai limiti proprio. Però io devo anche sorpassare così, ragazzi, cioè è il mio modo di guidare e di divertirmi. I pro sono un'altra cosa, lo sapete, io sono un Max Verstappen, però all'ennesima potenza della pazzia, cioè nel senso, sono un gondolaro pazzoide. Distacco dall'auto davanti, 3,6 secondi. Perché Leclerc mi batte stavolta Leclerc, però c'è ancora Spa e Monza, ragazzi. 2 jolly e Interlagos, sono jolly importanti per Veneziana. Austin anche che è una gara dove posso far bene. Singapore, cioè, è la gara jolly. Messico, no beh dai, ancora ho gare positive, dai. Possiamo lamentarci. Però un bel inizio, tanti sorpassi, casini, cioè, va bene. Se devo chiudere la porta a tutti i costi e portare un po' di energia perché sono senza energy. Abbiamo l'altro avversario Hülkenberg che invece Hülkenberg per il momento è dietro e questa è cosa buona e giusta. Ricordiamo che ho 2 soste, ricordiamo che loro... informazioni su Hamilton. La sua vettura ha un Bene. problema ed è costretto a rallentare. Loro sono con le ultra soft, però io sto girando con le soft, cioè... Bandiera gialla. Cosa Senato. Non ci sono ritiri ma c'è qualcuno che ha fatto un test a coda. No, Gigi, problemi per Gigi. Ok, via libera. Problemi per Gigi. Godo. Poche safety car però. Pochissime safety car, spero sia solo perché è come l'altra, cioè come le altre ultime 2 edizioni che sono stagioni piene e stagioni meno. Speriamo sia così perché vogliamo le safety car che per noi sono fondamentali, cazzo. Stiamo lottando bene con le soft. Questo è positivo, non avremo mai una, come si dice? Rileviamo usura del cambio, prova a lo so. minimizzare il numero di cambi. Non avremo mai una gomma migliore rispetto agli avversari, però abbiamo una sosta in meno e questo è importante. Abbiamo capito che dobbiamo sfruttare la sosta in meno. Tanto Ricciardo è quarto. No, stiamo su media per il momento, non possiamo permetterci l'alta. Vabbè, sì, ciao Vettel, con l'ultra soft mi massacrerà il pacco in questo momento e non solo. Ok, il distacco è 4,5 secondi. Finché posso lotto però. Mi dispiace Vettel. C'ho Van Dorn troppo vicino, rischio se rallento rischio di perdere la posizione su Stoffel. La sosta tra il 15° e il 23°. La vettura davanti a te è rientrata per montare gomme morbide. Qua dovremo decidere bene, non sarà facile. Grande prestazione anche di Charles per il momento. Ok, miscela alta. Andiamo a comandare S. Vettel, fioi. Ciao. Mi ha un po' sverniciato Vettel. Vai, passa. Non ha senso lottare con Vettel. Sembra che la macchina... vettura dietro di te abbia qualche problema relativo alla quantità di carburante. Approfittane per aumentare il distacco. Io ci provo. Dai. Verstappen ha già fatto la sosta, assolutamente, è chiaro che sia così.
Solo capire quando farlo io. Finché ho passo, posso stare in, posso così, se continuo così, posso aumentare i 15 giri, ma devo rimanere così. E non è semplice. Verstappen giustamente mi supererà, però l'importante sono deve fare nel rettilineo iniziale. Là me lo deve fare, così non perdo tanto, anzi. I due pazzi che forse un giorno, chissà, magari vedranno insieme. Verstappen anche il talento, il Come ha solo cuore, ma che cuore. Vai Max, bravo Max. Bravo Max. Mi va bene così, mi va benissimo così. La mia gara non è su questi... Ecco, su Romano sì, però se Romano non rompesse i maroni mi farebbe una cortesia. Grazie Romanino. Previsione del tempo. Hai dietro Grosjean. No. Il distacco è inferiore a 1 secondo. Che cazzo? Monta gomme morbide usate. Le sue gomme sono state montate 7 giri fa. Crediamo che gli resti ancora una sosta. L'ultimo giro è stato 1:25,1. Fa la mia strategia comunque. Però non è questo quello che volevo sapere. Mamma mia, qua rischio. Previsione del tempo. Nessuna pioggia prevista al momento. Le gomme da asciutto sembrano le più indicate per ora. Buon ritmo del venezianone. Siamo quarti, fasullissimo chiaramente. Il nostro obiettivo è nono, decimo posto anche qua. In realtà in Germania è stato nono posto ma brutto. Finora è anche se abbiamo tipo decimi va benissimo perché stiamo guidando bene. Tanta bagarre iniziale che mancano i colpi di scena come ideali per il momento. Questo mi preoccupa un po'. Devo abbassare gli airs però. E Grosjean giustamente ci prova. Abbiamo le stesse gomme, la stessa strategia. Una safety car dal 15° giro in poi sarebbe sublime, ma... No, mamma mia, qua per guardare la mappa. Sto Kuma Il distacco rimbambitus. dalla vettura che ti precede è 4,0 secondi. Ok, è Incredibile. la safety car. Oh, Ripeto, safety car finalmente, ma nel momento Raggiungi il sbagliato. gruppo, Hulkenberg ma fuori però. ridotta. Bravo, Tieni d'occhio godo. il tempo delta, ricorda che devi tenerlo positivo. Godo. Non posso andare in box adesso. Troppo presto. Questa... Riduci la velocità, il delta è troppo basso e rischiamo una penalità. Rallenta immediatamente. C'è un rischio andare adesso. Box in questo giro. D'accordo, rientri ai box alla fine di questo giro. La rischio. E poi vediamo. La rischio e vaffanculo. Va anche Grosjean. Ho fatto una scelta comunque intelligente. Va anche il Grosjean. A sto punto. Fuori Hulkenberg benissimo per la rivalità. Quanto godo. Libidinello sotto Bradipo. Veloci. Vai. Oh yes. Vai. Dai, stiamo andando veramente bene. Il ritmo c'è. Ragazzi, ve la devo dire così, fate una bella risata. Ho parlato per 3 giri. Anche di più, pensando che adesso registrazione non so cosa ho registrato e cosa no. Forse non ho registrato neanche la safety car che è entrata in box. Vabbè, comunque vi racconto io, in pratica, se non ho registrato vi racconto. Se ho registrato mi dispiace. In pratica safety car entra in box, sono 14°, perdo una posizione da Grosjean, 15°, faccio un giro diciamo 15°, poi comincio a recuperare. Adesso sono 11°, grazie anche a qualche sosta e a 2 bei sorpassi che spero forse non si sono visti.
Uno sempre su Leclerc e uno su Sergei Sirotkin. Però stiamo viaggiando abbastanza bene. Adesso Perez con le ultra soft, chiaramente. Guarda, lo faccio passare perché ha rotto il cazzo. E te no, però Van Dorn. Perez alle ultra e va bene. Ma stiamo girando in maniera positiva. Mi scuso, ma ripeto, a volte mi capita di vaneggiare con le registrazioni in maniera obesa. Questo è il bello del cubo, siamo ottavi. Devo tenere con una sosta, ma devo fare 5-6 giri in più rispetto alla previsione. Sarà molto dura. Qua sbaglio. Siamo già al 13%. Però non stiamo guidando male. Ehi, qui Alex, la trasmissione è troppo sollecitata, così rischiamo di danneggiarla. Porca miseria, come sono messo con... ho problemi sì, cazzo. Mamma mia. Dovrebbe essere l'ultima gara con sto cambio, teoricamente. Mamma mia, ecco Perez ai box, questa è una buona cosa, poi strada libera. Ok. Distacco dall'auto davanti, 3,8 secondi. Che dura, Fioi, che dura. Adesso devo stare un po' su miscela bassa, se no perdo tutti gli airs. Cioè non ho più erogazione per la parte, diciamo, centrale di gara, anche se siamo già nella parte centrale, ma intorno al 22esimo giro è là che ci giochiamo tanto che per capire se possiamo tenere questa strategia pazza che ho sfruttato la safety, però non è facile, raga, non è facile. Dopo sono curioso di vedere che cazzo ho registrato dopo con l'entrata della safety car. Comunque così è stato, insomma. Ma non ci credo. Van Dorn rompe abbastanza i maroni e me lo risupero. Adesso arriva Magnussen, che casino. Tanto Grosjean ai box, Grosjean ai box. Problema meccanico al cambio, hai perso una marcia. Bruttissimo. Peggio di così non poteva andare proprio adesso. Che sfiga. Possono sistemarmela comunque. Speriamo. Cosa ho perso la seconda? Cazzo di marcia ho perso? Brutte notizie riguardo al cambio. Il team le sta provando tutte, ma non siamo molto Scusate, ottimisti. sto guardando il Devi cambio. continuare così e fare del tuo meglio. Non possiamo chiederti di più. Bene. Adesso con la prossima taglio rischio la penalità. No, ma è bella sta cosa, eh. Sono quelle cose che danno felicità. Sembra la seconda però. Sì, ho perso la seconda. È ufficiale. Non andiamo giù della terza, questo è una parola. Una parola. Safety car. Il delta è troppo Fuori basso Bottas. e rischiamo una penalità. Rallenta immediatamente. Fuori Bottas. Molto bene. Risparmiamo il più possibile.
Il regime di Virtual Safety Car sta per terminare, bandiera verde in arrivo. Mantieni positivo il delta fino alla bandiera verde. Perfetto, grande Come. Mamma mia ragazzi, che 34,6 dura. Ho tirato secondi. anche Gasly. Non mancano tantissimi giri, sto provando un'impresa disperata. Le gomme sono al 38%. Hartley alla fine è andato ai box, mi sembra. Ma due mastini Grosjean e o Perez o Ocon, se non mi ricordo. Sto tentando un'impresa che ha veramente dell'incredibile. Sarebbe l'impresa d'antologia. Ma manca ancora troppo. Manca ancora troppo. Noi stiamo dando tutto. Stiamo sfruttando una safety car arrivata al 10° giro. Comincia anche a essere stanco veneziano. Abbiamo già fatto incredibilmente un 4° posto in Canada. Quando ci sono gare così, attenzione. Qua il Grosjean ci prova veramente. Mamma mia, il Come ci sta inventando i capolavori però, eh. Il Come se li sta inventando. Uso praticamente sorpasso solo sul rettilineo, del resto basso. Questa è la strategia dell'ERS, che mi piace tantissimo usare l'ERS. Abbiamo carburante a sufficienza per altri 5 giri. Vabbè, il carburante non è un problema. Questo è un errore che non dovevo fare, niente, la sbaglio spesso, però la salvo sempre. Però errore pericoloso questo, soprattutto per il rettifilo finale. Noi stiamo guidando veramente al massimo delle nostre possibilità umane. Più di così non si può chiedere al Come a livello 95 con un Alfa Sauber senza traiettoria. Aiuti sì, ma cioè, gioco solo quando registro, quindi questo è il tempo che ho purtroppo, è anche troppo. Mamma mia, manca anche poco. Aggiornamento al volo sulle gomme. Per ora sono a posto, ma iniziano a Questa è una consumarsi. bella Se non notizia. l'hai avvertito ancora lo farai presto. Fa Sulla attenzione. 41% per la sinistra e l'anteriore sinistra. Ho visto gomme più belle. Se guido così posso farcela, ma devo essere perfetto per 3-4 giri. Il Come insomma non è mai stato perfetto. Sarebbe un'impresa più incredibile del Canada. Serve bagarre, se c'è bagarre veneziano può far bene. Però il Grosjean sono tutti vicini. Perdo una posizione, ne perdo 5. Mamma mia. Mi sembra buona, la strategia degli ERS mi sembra buona. Through the laps remaining. Ricciardo è al comando della gara. Ma non me ne frega niente. Dai, dai, dai.
Merda, mi sono dimenticato l'ERS che... Ok. Abbiamo carburante a sufficienza per altri 3 giri. Scusate se parlo poco ragazzi, ma la tensione è troppo alta. Cazzo, ho preso bene su Grogi. Non far cappelle come. Il distacco dalla vettura Bravo, che ti precede bravo. è 49,0 secondi. Laps. Vogliamo il capolavoro come se... cazzo arriva Ocon, però le medie Ocon. Alle medie Ocon. Ultimi giri fino a questo momento sublimi di Veneziano per i suoi standard. Antologia Hai pura. perso una marcia, Ancora la trasmissione ha subito no. un grave danno. La quinta ho perso, no adesso. No vabbè, ma che sfiga. Prima ho perso la seconda, adesso la quinta. Non ci voglio credere, stiamo zitti. Ce la dobbiamo sudare fino alla fine. Ti prego, come. Ocon sta arrivando. La quinta è una marcia brutta da perdere. Spero sia l'ultima con sto cambio perché sennò ciao. Sei all'ultimo giro. L'ultimo giro me lo sparo a sorpasso, ma tutto. Ok, mi sono tenuto il rettilineo a basso, rischiando perché vedo Ocon vicinissimo e adesso vai. Vince Ricciardo, bravo lui. Di solito odio il quarto posto perché sei ai piedi del podio. Cazzo, Ocon è veramente attaccato. Dai, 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 dai. Mamma mia. Ci resta abbastanza carburante per un solo giro. Silenzio, silenzio. No. No, adesso. Non me la puoi togliere adesso. E il cume, ragazzi, parte l'hashtag cume d'antologia. Questa è un'impresa, questa è un'impresa. 25 giri su ste gomme. Ok, gara finita. Fai attenzione alla macchina mentre entri. Cazzo, un po' di entusiasmo in più, però figlio di zoccola. Non mi interessa, secondo o quarto posto. I piloti stanno uscendo proprio adesso. La Red Bull deve stare lassù. Fanno veramente tanto per la Formula 1. Non ci credo. Non ha senso tutto ciò. E ora diamo un'occhiata alla classifica piloti. Luca Filippi, secondo 46 lei, chi è il punti. pilota del giorno? Il primo degli umani. Ma direi Esteban Ocon. Il primo... no, vabbè, ciao. Costruttori quinti. E ora Ma stai vediamo la zitto. classifica Ma stai zitto, Filippi, mangiami il lano. Grande impresa Ottima questa, giornata veramente. oggi. Tu che cosa ne A pensi? livello 95 è un'impresa questa, eh? Sembrava controllassi perfettamente Ah. la macchina in pista. La tua squadra sarà entusiasta. Lo dedico ai tifosi. Hai recuperato molte posizioni in gara, no? La macchina è appiccicata all'asfalto, sì, è vero. Non è stata una gara Ma più si è appena spettacolare? detto. Oggi è una calamita per idioti. Ciao McLaren, ciao. Ti ringrazio. Che buona che sei.
Cosa ho fatto, raga, mamma mia. La più bella gara del Cume, ragazzi. Hashtag Cume da antologia. Yes, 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 yes. Sono ancora in svantaggio, porca miseria. Però siamo solo di 1 con Leclerc e 3 da Hülkenberg. Ma raga, ci siamo anche noi. Raga, un saluto nel Cumendone veneziano. Ciao! Hashtag Cume d'antologia.